Sera Pamela Ma si bro, stanto mezz'è vicino Tornare con i freni come sono tornato l'altra volta da Monza Non è proprio eccezionale Faccio bene Mi faccio l'indifferente perché già mi viene andata di adesso Questo è il turno tre No, è il tre Il due quanto lo facciamo? Il due Lo facciamo recuperare dopo Questo è il terzo Grazie Bracciali tutti e due Buono Buon divertimento Grazie Il turno due lo recuperiamo Dopo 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 Quanto cazzo vuole Guarda che cartelli Ma sei sicuro che non Scusa, attaccalo Non sai che l'hai inserito Adesso Scusa vai, piaccia Così va meno E vedete, la gente è cattiva Ma guarda dietro Ah, mamma mia Non c'è Palla Pensai che adesso è troppo buio Non c'è Non c'è Ok, questa La sua E' in colla di a terra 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 No, secco Eh, c'è uno davanti questo Cazzo mi c'è Ma guarda che ora siamo entrati allora qua per esempio di andare dentro stersi così, non qua a questa altezza, stersi, vai a destra e rietri in conto si è capito che dove ho detto aspetta che indietro c'erano un primo ma che è dritto grazie a coprire i gabini andando dritto mi ha piaciuto una staccata già sono vaffanculo ma che è spogato dietro subare un gd3 se ti interessa dietro a sé bilancio riprende adesso posso essere solo la di colpa si gira non la cassa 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 tranquillo che non ti gira ma è meglio quella cosa solo che c'è l'acqua 112 non la cassa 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 ma la cassa è meglio la cassa ma la cassa non la cassa non la cassa Adesso aspetta che scende Perché sono altissimi Arriva l'M6 Un Nissan 350Z Stai fuori dalla traiettoria Che arriva Un'intera palo loro Stiamo facendo scurare così Stai fuori dalla traiettoria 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 che bene ma ti inizi a patinare e ma non parti stava partendo le corrette è abituato a non farla partire a tenerla in strada non è bisogna proprio girare, poi vorrà che non giugasse va via, o va sconfiato un attimo e non ho troppo dietro queste cose un po' è migliorato da prima con le coppie posso aprire il gas guarda che se li tocca il 50, vai non c'è l'esplosione non c'è l'esplosione non c'è l'esplosione la visione, vanno a via vanno a via vanno a via Pagliare Cazzo Cazzo Ok Non posso far guidare No, mi stanno passando in fondo E' un'altra cosa Spondiamo noi Ciao Seconda, dentro cattivo Seconda Canepazzo Questo è un filmatore E' il filmato del fungo che esce dal cofano Tra poco cazzo Qua, terza Seconda, da cattivo dentro Dove è lì? Terri al Subaru Farò passare cazzo Perciò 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 Farca Perciò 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 Cazzo si è bloccato Eh, è bevato Sì, ma molli un attimo, dai, dico Guarda un po' zio Bello, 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 bravissimo Bisogna rire, cazzo Troppo calmo prima Quanti, dai, è durissimo Frena? No, è durissimo Cosa? È durissimo, non frena proprio Sì, sì Ma non è molli, non va giù Dio, è durissimo È fermo tre, ma è staccato qualcosa Non è servo freno? Dicino Si è staccato il tubo là È scaldato troppo Sì, sì, è tutto qui Ok La pressione ce l'ha Sì, è staccato il tubo là Un freno Eh, era su con la fascetta Ti sei portato tutto Tranne una fascetta per il servo freno adesso No, no Eh, quelle piccole Eh, non ciò l'hai fatto, cazzo Eh? Ma quanto manca ancora? Eh, 10 minuti l'hai girato È una sudata Dici, usciamo e attacchiamo E a mettere le mani lì adesso Eh, no, cazzo C'è tutto Ocrim Eh, beh, qui non c'è niente Qui arriva a trattare un cazzo di tubo Eh, qui non c'è niente Eh, qui non c'è niente Ok